Ciao a tutti ragazzi, benvenuti su un nuovo video. Abbiamo una grande novità perché siccome siamo arrivati a più di 2000 persone ho deciso di fare un video frontale per cambiare, però comunque sempre con gli occhi coperti perché ho detto che li farò vedere quando arrivo al milione, quindi per ora non li faccio vedere. Comunque come va? Grazie sempre per vedere questi video. Vi ricordo che io carico sempre alle 2, parlerò sempre di Giappone o di cose comunque inerenti alla mia vita, quindi se avete cose da dirmi o cose che volete sapere chiedetemelo nei commenti. E inoltre sto per fare un altro special magari per i 3000, visto che siete aumentati subito come funghi da 1000 a 2000, quindi non sono arrivato a fare i 3000, quindi vabbè. Per i 3000 farò un altro Q&A, quindi se avete domande scrivetene. Vi chiedo però questa volta, se volete fare delle domande, di farne una a commento, perché sennò diventa un po' problematico. Guardate che sta passando un signore, magari mi ferma, sono qua con la telecamera, mi ha lasciato fare il video in Giappone. Ogni tanto quando sei per strada a fare video non ti lasciano. Comunque vabbè, quindi vi chiedevo di fare, cioè potete fare fino a quante domande che volete, però fate una per commento, perché sennò Santo Iari, che mi edita tutti questi video, fa confusione a prendere le domande, come giustamente, perché sono arrivate tantissime domande per i 1000, non immagino quante domande arriveranno per i 3000. Quindi vabbè, oggi volevo parlare di un argomento un po' così. Oggi si parla del... Oddio, però mi vergogno un po' a dirlo. Stanno passando dei vecchi signori, quindi non posso dire di cosa sto parlando. Però dai, adesso se ne vanno, ve lo dico. Vabbè, io vorrei parlare oggi dei Nyotaimori. Nyotaimori, che praticamente no, ne voglio parlare perché è una cosa interessante. Sarebbe praticamente, oggi si parla di donne nude, perché bisogna veramente far aumentare le visite. Siete già in 2000, ma secondo me con questo video arriveremo a 2500, o magari non so quando verrà uploadato questo video. Comunque oggi si parlerà di donne nude e di sushi, quindi sarà un po' l'unione di video di mangio sushi con donne nude. Allora, Nyotaimori sarebbe praticamente questa pratica di mangiare sashimi e sushi sul corpo di queste donne nude. E tuttavia io sono andato a vedere Wikipedia, perché ho detto vabbè, mi prendo un po' di informazioni, e sulla Wikipedia italiana c'erano scritte delle cose veramente non vere. Adesso ve le leggo e poi vi dirò in realtà che cos'è questa cosa, insomma questo modo di mangiare sushi, di che cosa realmente rappresenta. Perché su Wikipedia sentite che c'è scritto che il Nyotaimori, letteralmente servire i cibi sul corpo femminile, indica la pratica di mangiare sashimi e sushi dal corpo di una donna tipicamente nuda. Ecco, e fin qua c'eravamo, è tutto giusto. Di origini è una pratica di feticismo sessuale giapponese correlato alla fitofilia, diffusa fino ai ristoranti di lusso statunitensi. Oh mio Dio, passa il treno! La sitofilia sarebbe praticamente quella forma di feticismo che involve il cibo, quindi mangiare il cibo da una donna nuda, oppure usare il cibo proprio per eccitarsi. È una pratica che c'è fino dai tempi dei samurai. Praticamente venivano serviti i cibi per festeggiare le vittorie. Era anche una forma d'arte, la consideravano, quindi assolutamente non era una pratica sessuale per feticismo. Infatti ci sono delle regole in Giappone che è ancora praticata in alcune zone, mi sembra che da Ishikawa. È una pratica che comunque ha un sacco di regole e non ha niente a che fare col sesso, perché comunque ci sono delle regole molto ferie. Innanzitutto lo sashimi deve essere sempre disposto su delle foglie disinfettate, che così il pesce non tocca la pelle diretta della persona. Vabbè, a parte quello, comunque per esempio non si possono fare commenti o parlare con la modella. Non so se chiamarla modella o piatto, perché tu stai mangiando su un piatto. Ah, non è sempre una modella, probabilmente, perché ci sono anche i Nantaimori, che sarebbero quelli con gli uomini. Ci sono delle regole estremamente serie per mangiare, insomma, in questi locali. Per esempio bisogna usare le bacchette, non puoi prendere le cose con le mani, non puoi fare commenti, non puoi parlare con la modella, è severamente vietato, e se tu ti comporti male vieni cacciato. E assolutamente non ha niente a che fare con la col sesso. Cioè sì, ok, mangi da una donna nuda, quindi non mi dispiace, cioè non dispiace. A me, a dirti la verità, l'unica volta che mi è capitato da mangiare sushi o sashimi da qualcuno è stata una festa e c'era lo sfigato di turno che ha perso il gioco. Tutti hanno mangiato sopra di lui il Nantaimori, quindi hanno mangiato sopra di lui praticamente. Comunque a me è capitato una volta, però conosco, non so, la maggior parte dei miei amici stranieri non l'ho mai mangiato. Però devo dire che è una pratica che si è diffusa, mi sembra che sia diffusa comunque anche in Europa. No, in America sicuramente, non so se c'è in Europa. Secondo me bisognerebbe importarla in Trentino comunque questa pratica, perché secondo me bisognerebbe mangiare la polenta da una donna nuda. Anzi, mi sembra proprio un'idea fantastica. Voi cosa ne dite? Qualcuno si vuole offrire come tributo così posso mangiarci sopra, o volete mangiare sopra di me? Fatemelo sapere nei commenti. Ho praticamente bloccato il traffico per fare questo video, ma mi sembrano tutte interessate a questo video, anche se nessuno capisce niente. Un'altra cosa che mi dà molto fastidio è che tante persone in Italia, questo per esperienza personale, continuano a pensare che le geishe siano delle prostitute di lusso. Non lo sono, ma quello magari ne parlerò in un altro video. Comunque sono quelle cose che secondo me, se una cosa non si sa, bisogna fare delle ricerche prima di
puntare il dito e dire come stanno le cose. Spero che questo video vi sia piaciuto lo stesso. Se vi è piaciuto lasciate un mi piace, se vi è piaciuto ancora di più condividetelo su Facebook, se vi è piaciuto tantissimo condividetelo anche su Twitter e continuate a iscrivervi che stiamo aumentando tantissimi, io non ci credo. E volevo dirvi comunque che per i 3000 iscritti pensavo di fare uno speciale in cui potevo rispondere alle vostre domande di nuovo come ho fatto per i 1000. In realtà volevo farlo per i 2000, ma siccome da 1000 a 2000 ci avevamo messo pochissimo, lo farò per i 3000 perché ormai non arrivo. Fatemi le domande e per favore, se voi avete più domande fatele finché volete, fatene anche 100 a testa, però mettetele tutte in commenti diversi, se no chi mi edita il video c'ha problemi a editarlo, anche io ho un po' di problemi a riconoscere le domande e ne sceglierò un po' di voi, magari un po' di più dell'altra volta, e vi farò vedere qualche location del Giappone. Mi piace sempre fare questi QA mentre vado in giro per i quartieri più lucubri di Tokyo, come ho fatto l'altro, che vabbè, per chi si vuole vedere il mio altro QA vi lascio il link. Volevo anche infine ricordarvi che c'è anche un canale in cui carico cose più a cavolo, il mio Sebastiano Serafini Akatsu, in cui potete vedere altre meravigliose avventure del Giappone giornaliere anche lì. Grazie mille per aver visto questo video, ci vediamo al prossimo. Ciao! Ciao!